la mente, il presentatore, l'ideatore, il capo di tutto questo ambaradam benefico che risponde al nome di Claudio Locatelli. Il Claudio Locatelli mi ha telefonato e giustamente è sempre più ambizioso, non gli bastava che il Berbi iniesse a cantare 2 o 3 canzoni e poi alla fine ciao ciao grazie, voleva fare qualcosa con me e io gli sono grato perché mi offre l'opportunità di far vedere che, oddio, prima me fa, però che forse posso fare qualcosa di diverso e mi fa recuperare un mio amore, non in senso fisico, in senso artistico, di una cifra di anni fa. Ma abbiamo sognato di Isornella, ma non che colpiamo. Non so di Sparaganche. Non mi è a posto, questo mia, Claudio. Mi sono innamorato di te perché non avevo niente da fare il giorno, volevo parlare dei miei sogni, la notte parlare d'amore. Mi sono innamorato di te perché non potevo più stare solo il giorno, volevo qualcuno da incontrare la notte, qualcosa da sognare. Ed ora che avrei 1000 cose da fare, io sento i miei sogni svanire, ma non so più pensare a nient'altro che a te. Mi sono innamorato di te e adesso non so neppure io cosa fare il giorno. Mi pento di averti incontrata, ma la notte ti vengo a cercare.